quello che tu fai nelle nostre vite. E ancora in questo momento, Signore, applichiamo il sangue di Gesù sulle nostre vite affinché siamo imbiancati e purificati mediante quel sangue che è stato sparso alla croce. E ancora prendiamo autorità nel nome di Gesù e leghiamo ogni spirito immondo, ogni principato, ogni potestà sia legato nel nome di Gesù Cristo. E proclamiamo e dichiariamo, Signore, libertà e guarigione ovunque la tua parola, Signore, è predicata, ovunque il tuo nome è innalzato, Signore. E a te ancora in questa sera vogliamo dare tutta la lode e la gloria che è in Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. Innalziamo il Re di gloria. Amen. Diamo lode e gloria al nostro Signore. Alleluia. Egli è degno di essere innalzato. Alleluia. Io gioirò nel mio Signore con tutta l'anima, mi rallegrerò nel suo amore, nella sua speranza, e canterò a colui che mi salvò. Solo in te vincerò, la montagna salirò. Solo in te danzerò e con gioia io vivrò. Un suo nome, Gesù, dillo, Gesù, Gesù, Gesù. Io gioirò, alleluia, dillo. Io gioirò nel mio Signore con tutta l'anima, mi rallegrerò nel suo amore, nella sua speranza, E canterò a colui che mi salvò. Solo in te vincerò, la montagna salirò. Solo in te danzerò e con gioia io vivrò. Un solo nome, dillo. Gesù, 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 Gesù. Sei la vita, sei la vita, dillo, che dentro al mio cuore sei il centro della mia adorazione. Sei la vita, sei la vita che dentro al mio sei il cuore, centro, sei il centro dillo, della mia adorazione. adorazione. Solo in te vincerò, la montagna salirò. Solo in te danzerò e con gioia E con gioia io vivrò. dichiaralo. Gesù, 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 dillo, Gesù, Gesù, Gesù. Alleluia. Lode e gloria a te, Signore. Nel Salmo 149 è scritto: Alleluia. Cantate all'Eterno un canto nuovo. Cantate le sue lodi nell'assemblea dei santi. Si rallegri Israele in colui che lo ha fatto, e esultino i figli di Sion nel loro re. Lodino il suo nome con la danza, cantino le sue lodi con il tamburello e con la cetra. Perché l'Eterno si compiace nel suo popolo, egli corona di salvezza gli umili. Amen. Signore, noi vogliamo essere coronati, Signore, della tua salvezza.
E per questo vogliamo... Dillo, la tua parola dice che tu sei me, Signore, e quando io ti sento, che tu chiami il nome mio, nella tua presenza, dillo, io mi rinnoverò. E a te che canterò. Mi hai chiamato a te, e a te che canto, quindi ho gioia nel mio cuore che mi fa danzare e celebrare, perché ho visto la grandezza del tuo nome. Tu mi hai liberato, alleluia, dillo. Tu mi hai liberato da ogni schiavitù. La tua parola dice che tu sei il mio Signore, e quando io ti sento, che tu chiami il nome mio, nella tua presenza io mi rinnoverò. Mi hai chiamato a te, e a te che canterò, le mie labbra loderanno e i miei piedi danzeranno, perché ho visto la grandezza del tuo danzare e celebrare, perché ho visto la grandezza del tuo nome. Adoratori, le mie labbra loderanno, dillo, perché ho visto la grandezza del tuo amore, quindi ho gioia nel mio cuore, dillo, perché ho visto la grandezza del tuo nome, perché ho visto la grandezza del tuo nome, perché ho visto la grandezza del tuo nome. Alleluia. Alleluia, sì Signore, abbiamo visto la grandezza del tuo amore, Signore. E per questo motivo, Padre, in questo momento noi vogliamo adorarti. Vogliamo spandere i nostri cuori, oh Padre, alla tua presenza. Perché sappiamo, Signore, che tu cerchi veri adoratori, che ti sappiano adorare in spirito e verità. Io ti celebrerò con tutto il mio cuore davanti agli dei, canterò le tue lodi, adorerò rivolto al tuo santo tempio e celebrerò il tuo nome per la tua benignità e per la tua verità, perché tu hai esaltato la tua parola al di sopra della tua fama. Signore, vogliamo adorarti, Signore. Vogliamo, Padre, rivolgere i nostri cuori alla tua presenza. E ti preghiamo, Spirito Santo, toccaci questa sera. Passeggia nel nostro mezzo, Signore, sana, libera e guarisce ancora in questa sera. E ti diamo tutta l'adorazione, Signore, alleluia. Adoriamo il nostro Signore, amen. Semplicemente adoralo. Libera la tua mente. Chiudi i tuoi occhi e apri il tuo cuore alla sua presenza, alleluia.
ritorno a te, alla tua presenza, ritorno a te, al mio primo amore, al mio primo amore, con tutto il mio cuore, con tutto il mio cuore. io ti adoro, io ti adoro, Io ti adoro, Signore, con tutto il mio cuore. Dillo, Ritorno a te per dirti ti amo, per dirti ti adoro, per darti il mio cuore, per darti il mio cuore, per darti il mio amore, tu sei la mia vita, tu sei la mia forza, Signore. Ritorno a alla tua te, presenza, dillo, alla tua presenza, ritorno a te, ritorno a te, al mio primo amor Gesù, al mio primo amore, con tutto il mio cuore, con tutto il mio cuore. io ti adoro, io ti adoro, Io ti adoro, Signore, con tutto il mio cuore. dillo con tutto il tuo cuore, ritorno a te Gesù, Ritorno a te per dirti ti amo, per dirti ti per darti il mio adoro, amore, per darti il mio amore, per darti il mio cuore. Tu sei la mia vita, tu sei la mia forza, Signore. sono qui davanti a te per dirti ti amo, Per dirti ti adoro, per darti il mio amore, per darti il mio cuore. Tu sei la mia vita, Gesù. sei la mia vita, Tu sei la mia forza, Signore. per dirti ti amo, per dirti ti adoro. Dillo, per darti il mio amore, per darti il mio cuore. Tu sei tutto il mio cuore. Tornare a te, Signore, tutto il mio cuore dono a te, Gesù, Signore, ti dono il mio cuore, Gesù, Signore. Alleluia. Sì, Signore, vogliamo chiederti, oh Padre, perdono se ci siamo allontanati, se ci siamo sviati, Signore.
Ancora in questa sera, oh Padre, vogliamo tornare al primo amore. Vogliamo tornare alla tua presenza, Signore, perché noi siamo certi e sicuri, Padre, della tua bontà, Signore. E come è scritto nel Salmo 27, Signore, oh, se non fossi stato certo di vedere la bontà dell'Eterno nella terra dei viventi. Sì, Signore, noi su questa terra vogliamo vedere la tua bontà, Signore, vogliamo vedere la tua grazia, le tue meraviglie, vogliamo vedere segni, prodigi e miracoli, Signore. E siamo certi e sicuri, Padre, che la tua gloria si manifesterà in mezzo al tuo popolo, Signore. E per questo, ancora in questo momento, i nostri cuori, oh Padre, si aprono alla tua presenza. Io ti prego, Signore Dio, possa tu, Padre, sanare ogni ferita che l'occhio dell'uomo non vede, Signore. Ma tu vedi ogni cosa, possa tu intervenire in ogni famiglia, Signore. Oh Padre, in ogni afflizione, in ogni difficoltà, ti prego, stendi la tua mano, Signore. Noi confidiamo in te, Signore. E siamo certi e sicuri che tu, Signore Dio, non vieni meno. E vogliamo adorarti in questo momento. Questa è la nostra gratitudine, Signore, la nostra adorazione verso di te, Padre. Alleluia. Adoriamo il Signore insieme, amen. Adoriamolo, adoriamolo. Alleluia, in segno di gratitudine adoriamo il nostro Dio, alleluia. Gloria al tuo nome, Gesù, alleluia. A te la gloria, a te l'onore, Signore. L'unzione scende su noi, portando gloria e maestà. Poi dolcemente fra noi, guarigione e ristoro ci dà. L'unzione scende su noi, glorificando Gesù. Dillo. E tutti insieme gridiamo, Signore, vogliamo di più dell'unzione, di più della tua gloria, di più. Abbiamo fame di te, perché sappiamo che c'è ancora e molto di più dell'unzione, di più della tua gloria, di più. Spirito Santo, noi riceviamo la tua fresca unzione su noi, dillo, su di noi. Scende Su di noi, su di noi, scende su di noi, l'unzione scende, dillo, su di noi, scende su di noi, l'unzione scende su noi, portando gloria e maestà, portando gloria e maestà. poi dolcemente Gesù, poi dolcemente tra noi, guarigione e ristoro, guarigione e ristoro ci dai. L'unzione scende su noi, glorificando Gesù, e tutti insieme gridiamo, Signore, vogliamo di più dell'unzione, di più della tua gloria, di più. abbiamo fame Gesù, Abbiamo fame di te, perché sappiamo che c'è ancora e molto di più dell'unzione, di più della tua gloria, di più. Spirito Santo,
la tua fresca unzione su noi, Vogliamo dirlo insieme? su di noi, l'unzione scende, su di noi, scende su di noi, l'unzione scende su di noi, scende su di noi, Di più dell'unzione, di più nella tua gloria di più. Abbiamo fame di te, Dillo. perché sappiamo che c'è ancora e molto di più dell'unzione di più, della tua gloria di più. Spirito Santo, noi riceviamo La tua fresca unzione su noi, su di noi, l'unzione scende su di noi, scende su di Sì, Signore. Ancora in questa sera, Padre, ti chiediamo una fresca unzione sulle nostre vite, Signore. Quell'unzione, Padre, che spezza il gioco, che rompe i legami, che porta guarigione, Signore. Perché come è scritto nella tua parola, ecco quanto è buono e quanto è piacevole che i fratelli dimorano assieme nell'unità. È come l'olio prezioso sparso sul capo, che scende sulla barba di Aronne, e scende fino all'orlo delle sue vesti. È come la rugiada dell'Hermon, che scende sui monti di Sion, perché è là che l'Eterno ha comandato la benedizione e la vita eterna. Fratello mio, sorella mia, la benedizione è comandata quando la Chiesa si riunisce. Quando la Chiesa si unisce, inizia a lodare, inizia ad adorare, scende la presenza di Dio, scende l'unzione del Santo, e quell'unzione spezza il gioco, rompe i legami e porta guarigione nel nome di Gesù Cristo. E allora ancora in questo momento, un solo cuore, un solo spirito, ricerchiamo ancora la sua presenza, permettiamo allo Spirito Santo di intervenire nelle nostre vite ancora in questo momento, che la sua mano possa toccare ancora in questo momento, possa sanare, liberare, guarire, possa sanare ogni matrimonio. Signore, scendi con la tua presenza, che la tua unzione scenda in questo momento, Signore. Una fresca unzione, papà, sulle nostre vite, per servire te, Signore, per adorare te, Signore, per essere strumenti nelle tue mani, Padre, alleluia. Adoriamo il Signore, amen. Adoralo, semplicemente adoralo, fratello, sorella, non c'è cosa più bella se non quella di adorare Dio, alleluia. Quando vengo a te, solo e semplice, siamo solo noi. Spero proprio che ciò che ho per te ti raggiunga il cuore. Il canto che offro a te dice tutto di me, spero che lo amerà. Tu chiedi sincerità, Tu chiedi sincerità, cerchi in profondità, tu guardi dentro al mio cuore.
e ritorno a te. Dillo con tutto il tuo cuore. Soltanto a te, Gesù, mi pento per quello che ti ho fatto e riguarda te, soltanto a te, Gesù. Guardi dentro al mio cuore, Guardi dentro al mio cuore, tu guardi, Signore, dillo. tu guardi dentro al mio cuore, guardi dentro al mio cuore, Tu guardi Gesù, tu guardi dentro al mio cuore, dillo. guardi dentro al mio cuore. Torna alla vera adorazione e ritorno a te, Soltanto a te, Gesù, mi pento per quello che ne ho fatto. Dillo. quando riguardo a te, soltanto a te, Gesù, Torna alla vera adorazione e ritorno a te, soltanto a te, Gesù. soltanto a te, Gesù. Mi pento, Signore. Mi pento per quello che ne ho fatto quando riguardo a te, soltanto a te, Gesù. Alleluia. Sì, Signore, vogliamo tornare alla vera adorazione, papà. Vogliamo tornare alle vere origini, Signore. Vogliamo tornare a te, papà. E come è scritto nella tua parola, io benedico l'Eterno in ogni tempo e la sua lode sarà sempre sulla mia bocca. Signore, qualsiasi cosa, Signore, il mio cuore e le mie labbra ti adoreranno, Signore. E ancora in questo momento, Padre d'amore, vogliamo mettere davanti al tuo trono queste richieste di preghiera. Vogliamo pregarti per Emanuele e la sua casa, Signore, stendi la tua mano potente. Possa tu intervenire, Signore, affinché ci sia guarigione e liberazione nel nome di Gesù Cristo, Padre. Ancora Gaetano per guarigione, Signore, è a rischio di vita. Signore, a te nulla è impossibile. Ti preghiamo di intervenire con mano potente affinché la tua gloria, papà, si possa manifestare ancora su questo fratello. Vogliamo pregarti ancora per Gabriele, Naomi e Giulia. Signore, porta a completamento la tua guarigione, Signore. Noi confidiamo in te, Signore. Ancora Giovanni, Gianni, Aldo, Donato, Raffaele e Francesco, ti preghiamo, Signore. Stendi la tua mano, tocca i loro cuori, Signore, che possono piegare non solo le loro ginocchia, ma soprattutto i loro cuori, Signore, che si aprono a te, Signore. Ancora alle famiglie non convertite, papà, stendi la tua mano, che possono conoscere la verità, quella verità che ci rende liberi, Signore. Ancora vogliamo pregarti per Gigi, Signore, che deve avere un intervento, Signore, alla cornea dell'occhio. Signore, stendi la tua mano, Signore, e guida tu la mano dei medici ancora in questo momento. Ancora vogliamo pregarti per Mario e Antonietta, Signore. Ti preghiamo di benedire Mario, la sua casa, e Antonietta ti preghiamo di intervenire con mano potente affinché ci sia guarigione nel nome di Gesù Cristo. E ancora Camillo davanti al tuo trono, Vittorio, Lello, Signore, ti preghiamo, stendi la tua mano, alleva le loro sofferenze, allunga i loro giorni, Signore, riportali nel nostro mezzo affinché possano insieme a noi adorare te, Signore. E ancora, Padre d'amore, le case famiglie, le carceri, gli ospedali, le carceri, quei luoghi, oh Padre, dove c'è tristezza, desolazione, afflizione, Signore Dio, stendi la tua mano, possa tu intervenire secondo la tua grazia e la tua misericordia.
e ancora gli ammalati del tuo popolo davanti al tuo trono, Signore. Proclamiamo e dichiariamo, Padre, guarigione nel nome di Gesù Cristo, Signore. Nella tua parola è scritto, Signore, e noi ci crediamo, Signore, e riceviamo guarigione, papà, perché la tua parola lo dice, Signore. E ancora ti prego, ancora in questa sera, Signore Dio, ungi le labbra del tuo servo, Signore. Benedici la sua vita, Signore, e che i nostri cuori si aprano, Padre, affinché possiamo ricevere questo messaggio che scende dal cielo. E come è scritto nella tua parola, ti ammaestrerò e ti insegnerò la via per la quale devi camminare. Io ti consiglierò e avrò il mio occhio su di te. Spirito Santo, parla ai nostri cuori. Mettiamo il prosieguo, Signore, nel palmo della tua mano santa. E a te, Signore Dio, diamo tutta la lode e la gloria, che è in Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. Grazie Gesù. Alleluia. Se vogliamo con nessuno, allora ci prepariamo per l'offerta. Alleluia. Vogliamo pregare per l'offerta? Alleluia. Signor Dio Padre Santo, ancora in questo momento vogliamo ringraziarti, oh Padre, per questa offerta, Signore, che diamo a te con tutto il nostro cuore. Ti ringraziamo per come tu ci dai l'opportunità di dare, Signore. Noi vogliamo dare a chi è nel bisogno. E a te diamo tutta la lode e la gloria, che è in Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. La tua presenza in me, è l'aria che respiro, cercare il volto tuo, qui vivo, restare in te, Gesù, toccando il tuo cuore, toccando il tuo cuore, apertamente io ti dichiaro il mio amore. Voglio stare con te, non voglio altro, non voglio altro che te. la tua grazia su me, la tua presenza in me, è tutto per me. voglio star con te, Gesù, Voglio stare con te, non voglio altro, non voglio altro che te. la tua grazia su me, la tua presenza in me, è tutto per me. Gesù. Alleluia. Sì, Signore. La tua grazia su me. Amen. Ancora in questa sera abbiamo fame e sete di te, Signore. Possa tu parlare ai nostri cuori, amen. Vogliamo ascoltare ciò che Dio ha messo nel cuore del suo servo. Certamente il Signore parlerà alle nostre vite, amen. Pace a tutti voi e pace a chi ci segue anche da casa, ringraziando il Signore anche per questo, che ci dà i mezzi, ci dà attraverso tante cose innovative, possiamo entrare nelle case di tante persone, di tante famiglie. Grazie a Dio anche per questo. Io in questa sera voglio condividere con voi un passaggio della parola di Dio che troviamo nel libro di Giobbe, nell'ultima parte proprio, nel capitolo 42. Leggeremo tutto il capitolo, sono 17 versetti e li leggeremo tutti insieme. E poi
Giobbe 42 è l'ultimo capitolo di questo libro meraviglioso, e se abbiamo preso questa parola vogliamo elevarla in alto e pregare insieme per la gloria di Dio. Alleluia, Signore, a te la gloria, caro Padre. Noi ancora in questa sera, caro Padre, siamo qui nella tua casa, Padre, per ricevere da parte tua, Signore. Stiamo ricevendo in modo meraviglioso, straordinario, ma ancora vogliamo ricevere il consiglio, Signore, prezioso della tua parola. E soprattutto, Padre, vogliamo che questa parola, Signore, ancora noi la possiamo mettere in pratica, Signore. Come l'ascolteremo, così la vogliamo praticare, papà. Guidaci, Signore, ancora in questa sera ad essere strumenti nelle tue mani, e ti ringrazio personalmente, come sempre, papà, per il privilegio, la grazia e l'opportunità che tu mi doni di poterla meditare insieme ai miei fratelli e alle mie sorelle. Ti ringraziamo, Signore, per ogni cosa, nel nome di Gesù, benedetto in eterno. Amen, alleluia. Leggiamo insieme quindi dal primo versetto, dal capitolo 42 di Giobbe. Dice così: a Dio tutta la gloria. Allora Giobbe rispose all'Eterno e disse: riconosco che puoi tutto e che nessun tuo disegno può essere impedito. Chi è colui che offusca il tuo consiglio senza intendimento? Per questo ho detto cose che non comprendevo, cose troppo alte per me che non conoscevo. Dai, ascolta, io parlerò. Io ti interrogerò e tu mi risponderai. Il mio orecchio aveva sentito parlare di te, ma ora il mio occhio ti vede. Perciò provo disgusto nei miei confronti e mi pento sulla polvere e sulla cenere. Ora, dopo che l'Eterno ebbe rivolto queste parole a Giobbe, l'Eterno disse ad Elifaz di Teman: la mia ira si è accesa contro di te e contro i tuoi due amici, perché non avete parlato di me rettamente, come ha fatto il mio servo Giobbe. Ora dunque prendete con voi 7 tori e 7 montoni, andate dal mio servo Giobbe e offrite un olocausto per voi stessi. Il mio servo Giobbe pregherà per voi, e così per riguardo a lui non vi tratterò secondo la vostra follia, perché non avete parlato di me rettamente, come ha fatto il mio servo Giobbe. Elifaz di Temad e Bildad di Shua e Sofar di Namat andarono e fecero come l'Eterno aveva loro ordinato, e l'Eterno ebbe riguardo a Giobbe. Quando Giobbe ebbe pregato per i suoi amici, l'Eterno lo ristabilì nel precedente stato. Così l'Eterno rese a Giobbe il doppio di tutto ciò che aveva e possedeva. Tutti i suoi fratelli, tutte le sue sorelle e tutti i suoi conoscenti di prima vennero a trovarlo, mangiarono con lui in casa sua. Essi lo confortarono e lo consolarono da tutte le sue avversità che l'Eterno aveva mandato su di lui. Quindi ognuno di essi gli diede un pezzo d'argento e un anello d'oro. Ora l'Eterno benedisse gli ultimi anni di Giobbe più di prima, perché egli ebbe 14.000 pecore, 6.000 cammelli, 1.000 paia di buoi e 1.000 asine. Ebbe pure 7 figli e 3 figlie, e chiamò la prima Gemima, la seconda Chesia e la terza Cheret-Tappuk. In tutto il paese non c'erano donne più belle come le figlie di Giobbe. Il padre assegnò loro una eredità tra i loro fratelli. Dopo questo Giobbe visse 140 anni e vide i suoi figli e i figli dei suoi figli per 4 generazioni. Poi Giobbe morì vecchio e sazio di giorni. Amen. Fin qui la parola di Dio. Conosciamo tutti questo libro perché si parla sempre della pazienza di quest'uomo che penso tutti noi conosciamo un po' la storia. È uno dei libri più antichi che noi troviamo nella Bibbia, perché non si parla del Tempio, non si parla della legge. Ma ad un certo punto c'è questo libro meraviglioso di quest'uomo che dice la parola che era uno dei più ricchi dell'Oriente, e che soprattutto la parola ci tiene a sottolineare che era giusto e retto davanti a Dio. E si parla sempre, in qualsiasi occasione, si parla di quest'uomo come di un uomo pazienzioso, di un uomo che ha saputo aspettare, è stato paziente, dopo aver attraversato tutte le difficoltà, le prove della vita, e non sono mancate, perché sapete, ha subito di tutto e di più, ma quest'uomo di Dio, Giobbe, rimane sempre fedele al Signore, rimane sempre lì con umiltà, con sottomissione, accetta tutto quello che
questa vita, la sua vita in quel momento gli sta dando. E conoscete questa storia perché è molto ricco, ma ad un certo punto c'è quasi, mi sembra strano, però io ci tengo a sottolineare questo aspetto perché chi legge la prima parte di questo libro mi sembra che il Signore sfidi Satana sulla vita di quest'uomo. No, vi ricordate, chi conosce la storia, il fatto che il Signore gli dica: hai visto il mio servo Giobbe? Quasi a provocare Satana. E Satana gli risponde e dice: certo che ho visto il tuo servo, tu l'hai coronato di bene, l'hai riempito di ogni ricchezza, è normale che tu lui ti loda, ti adora e ti rispetti. Sapete, questa storia continua, il Signore gli toglie ogni cosa, gli permette al nemico di togliere ogni cosa e finanche, dice la parola di Dio, di toccare la sua salute, pensando che il nemico, avendo tolto tutto a quest'uomo, avendo anche toccato il suo fisico, perché avrà un'ulcera su tutto il corpo, il nemico pensava che Giobbe avesse rinnegato il Signore. Io ci tengo a sottolineare un aspetto di questa cosa, di questo, diciamo, come posso dire, dialogo tra Dio e Giobbe. Poi andrò avanti in quello che Dio mi ha messo nel cuore. Perché mi sembra che Dio sfidi il nemico sulla vita di un uomo. Ma io voglio dirvi una cosa importante, fratelli cari. A volte, anche quando nella nostra vita capitano delle difficoltà, delle prove, delle sofferenze che possono succedere in vari aspetti della nostra vita, come una malattia, un lutto, una perdita di lavoro o tante altre difficoltà o afflizioni che possiamo ricevere, noi pensiamo che a volte Dio o si è dimenticato di noi o Dio sta permettendo al nemico di fare ciò che vuole nelle nostre vite. Io vi dico che non è così. Anche se Dio permette, come c'è stata la permissività, diciamo, di Satana, perché il nemico, fratelli cari, non può fare e non può operare, diciamo, oltre quello che il Signore gli concede. Il nemico, fratelli cari, è come un cane al guinzaglio, quelli lì che si allungano o si accorciano, dipende un po' da dove uno si trova. E quindi mai, come posso dire, pensare che il nemico abbia sempre o può fare tutto quello che vuole nella nostra vita, no. Se Dio permette delle cose nella nostra vita, vi dico una cosa importante, perché Dio ha fiducia di noi. Dio ha fiducia di noi. Quando c'è stato questo dialogo con Satana, Dio conosceva il suo servo che, anche avendolo spogliato di ogni cosa, anche della sua buona salute, Giobbe non l'avrebbe rinnegato. E quindi lui conosceva Giobbe, aveva fiducia di Giobbe e Dio ha fiducia di me e di te. Però, fratelli cari, noi dobbiamo imparare, perché in quest'ultima parte della libro, ho cercato di essere un po' sintetico in tutto quello che concerne questo libro, però in quest'ultima parte, che è l'ultimo capitolo, c'è una cosa che io voglio sottolineare a me e a voi, che vuole insegnarci sicuramente ancora qualcosa di meraviglioso. Vedete, in questo primo versetto c'è un dialogo ancora una volta, perché in questo libro ci sono tante parole. C'è la domanda di Giobbe continuamente in questo libro e le risposte del Signore. Sapete, fratelli cari, Dio risponde sempre. Dio è come un amico, è come una persona cara che tu gli chiedi qualcosa e Dio ti risponde. Noi non serviamo un Dio che è lontano da noi o opera e fa delle cose nascondendo la sua volontà. Se io sto attraversando un momento difficile, particolare della mia vita, io chiedo a Dio spiegazione. Io non so se succede anche a voi. Chiedo, perché Dio è mio padre e io dove posso rivolgermi, dove posso chiedere a dire: papà, ma cosa sta succedendo? Perché tutto questo? E Dio, fratelli cari, nella sua grande misericordia e compassione si rivela, ti parla, ti dice ciò che sta accadendo nella tua vita, e anche perché a volte accadono delle cose che, come dicevo prima, Dio permette. Vedete, in questo primo passaggio c'è questo dialogo tra Dio e Giobbe, ma ad un certo punto Giobbe, fratelli cari, dopo aver fatto tante domande al Signore, perché ne ha fatto tante
in tutto l'arco di questo libro e di questa storia, ma ad un certo punto, vedete, nel versetto 2, lui comincia a dire qualcosa di meraviglioso e dice: riconosco che tu puoi tutto e che nessun tuo disegno può essere impedito. Cioè Giobbe comincia a capire che Dio può tutto e che i disegni di Dio non possono essere impediti. Lui comincia, fratelli cari, a fare un passo indietro, non più come prima, che quasi, dico, ma non è così, pensava che stava subendo una sofferenza che non gli apparteneva, che non era giustificata. E quindi faceva tante domande al Signore. Adesso però in quest'ultima parte, dove c'è stato un trascorso di questa sofferenza, ma che ha fatto un'opera nella sua vita, lui comincia a dire che nessun disegno noi possiamo impedire al Signore, che i disegni di Dio, fratelli e sorelle, vanno avanti, anche quando io e te non li comprendiamo. Ma c'è una cosa, fratelli cari, che noi dobbiamo capire ed avere sempre nel cuore. Anche se io non capisco e comprendo subito quello che io sto attraversando, io ho fiducia di papà. Perché la fiducia in papà, fratelli cari, nel nostro Dio meraviglioso che noi serviamo, non è il fatto che possa andare e possa venire, dipende dal momento che io vivo. Se vivo un momento felice, gioioso, che tutto mi va per il verso giusto, allora io ho fiducia di papà, perché vedo che papà in qualche modo, diciamo, mi aiuta in tutte le cose della vita. Poi se qualcosa mi va contro, questa fiducia, fratelli cari, non deve venir meno. Io comunque rimango e ho sempre fiducia di papà. E quindi Giobbe sta cominciando a capire che Dio può tutto e che nessuno può impedire i suoi disegni. Comincia a riconoscere qualcosa che forse non aveva prima. E dice la parola che nella sua sofferenza, fratelli cari, perché sapete, lui ha sofferto tanto, vi ho elencato un po' tutta la storia, ma lui è restato fedele a Dio. Dirà nei primi capitoli, nel primo e nel secondo, che pur avendo vissuto tutto quello che gli è stato tolto, anche la sua salute, lui dice, lui non peccò e non accusò Dio di tutto quello che stava accadendo. Era fedele a Dio anche nella difficoltà e nella prova. E quindi, fratelli cari, Giobbe riconosce in tutta questa sua difficoltà, sofferenza, riconosce, fratelli cari, che lui deve servire il Signore anche nella difficoltà, nella prova, e che alla fine, fratelli cari, lui deve rimanere fedele a ciò che sta attraversando. Io voglio farvi leggere un versetto che troviamo nel capitolo sempre nel libro di Giobbe, nel capitolo 19. Io voglio farvi notare una cosa, anzi non una cosa, ma nel capitolo 19, il versetto è il 27, lui fa una preghiera, fratelli cari. Vedete che cosa dice in questo versetto 19, 27? Lui sta, nella prova più terribile che sta attraversando, ma lui dice questa cosa e dice: io lo vedrò, io stesso, i miei occhi lo contempleranno e non un altro, il mio cuore si strugge dentro di me. Vedete, nella sofferenza più oggettiva che sta vivendo, lui fa una preghiera. E vedete che è una preghiera che espone tutta la sua fiducia. Lui dice: lo vedrò io stesso, i miei occhi lo contempleranno. Eppure sta vivendo un momento difficile, particolare, fratelli cari. E lui dice: non un altro, ma il mio cuore, io lo vedrò, noi lo vedremo. Lui in questa grande difficoltà dice che vedrà il Signore, fratelli cari. E in tutta questa sofferenza, difficoltà che sta vivendo, alla fine, fratelli cari, io mi accorgo che effettivamente questa preghiera è ascoltata dal Signore. Perché lui alla fine, sapete che cosa dirà? Dice: io pensavo di conoscere il Signore, adesso i miei occhi l'hanno visto. Quindi lui ha fatto una preghiera nella sua sofferenza, nella sua difficoltà, una preghiera che è stata ascoltata da Dio, ma una preghiera fatta con fede, con fiducia. Lui ha detto: io ti vedrò, io contemplerò la tua gloria, i miei occhi ti vedranno.
E quindi quest'uomo ancora una volta nella sua più profonda sofferenza esprime una fiducia incondizionata nel Signore. Ribadiva a dire io ti vedrò, pur quello che stava vivendo. Una preghiera, fratelli cari, che forse, vedete, quasi inascoltata, ma che poi alla fine si adempie. Io non lo so nella nostra vita in questo tempo chi di noi sta pregando e sta chiedendo a Dio e pensa però che nella difficoltà che si trova adesso, che quella preghiera non sia ascoltata da Dio. Perché il momento che stai attraversando è particolare. Dice, ma come può accadere? Sto facendo una preghiera, però come può accadere quello che io sto chiedendo al Signore? Perché? Perché ti guardi intorno, forse guardi anche, ti stai guardando fisicamente perché forse stai attraversando un momento difficile e dici, ma come può essere, come può accadere tutto questo? Ma tu abbi fiducia, non guardare il momento e il tempo che tu stai vivendo adesso, non lo vedere adesso. Quella preghiera che tu stai facendo nella tua difficoltà, nella tua sofferenza, quella preghiera si adempirà. Come vedete ha fatto Giobbe. Vedete, lui alla fine vedrà il Signore non fisicamente, ma avrà un'esperienza col Signore particolare. E Dio, fratelli cari, vedete in tutto questo trascorso di questa storia di Giobbe con Dio, Dio stava facendo un'opera, come a volte noi non pensiamo che Dio sta operando, ma Dio verso di noi, fratelli cari, sta operando. Anche se il momento è difficile e particolare, ci guardiamo intorno e diciamo come faccio ad uscire da questa condizione? Dio sta operando. Dio stava operando nella vita di Giobbe e lui nell'ultima parte di questo capitolo che abbiamo letto, lui comincia a dire io riconosco che tu puoi tutto, che i tuoi disegni non sono impediti. Perché? Perché i disegni di Dio, fratelli e sorelle, volgono sempre per il bene nostro. I disegni di Dio sono sempre volti per il bene nostro e non per farci o portarci del male. Forse al momento pensiamo questo perché il momento è delicato e particolare, ma tu alla fine devi comprendere che tutto quello che accade nella tua vita, nel tuo percorso, nella tua casa, c'è la permissività di Dio. E Dio lo permette, fratelli cari, perché sta operando, non perché non stia operando, ma perché sta operando. Perché noi ci aspettiamo che Dio operi con noi come ci pare a noi, come ci conviene, come è più comodo. Dio non opera così. È la nostra mente che pensa questo, ma Dio opera al di là. E i disegni di Dio, fratelli cari, sono molto più alti, come dice la parola, e le sue vie non sono le nostre. Ma io so una cosa, e Giobbe comincia a comprendere che Dio può tutto nella sua vita, ma che quel tutto porterà dei benefici alla sua vita. Difatti, fratelli cari, lui continuerà nel versetto 6, vedete, ha fatto questa preghiera, come vi ho detto, in 19:27, dove lui dice io ti vedrò. Ma lui comincia a cambiare atteggiamento, perché nel versetto 6 lui dice per questo io mi ravvedo e mi pento sulla polvere e sulla cenere. Perché Giobbe comincia a comprendere che tutte le parole che aveva detto precedentemente erano delle parole, fratelli cari, dette male, dette in modo sbagliato. Si era relazionato con Dio in modo sbagliato perché stava vivendo un momento difficile e particolare. Vedete, lui comincia a cambiare atteggiamento e a volte nella nostra vita dobbiamo cominciare a cambiare atteggiamento. Forse quando siamo nelle difficoltà di questa vita usiamo delle parole con il Signore che non sono consone, delle parole un po' come ha fatto Giobbe, quasi a cercare di dire io sono quasi giusto perché mi merito tutto questo. È un po' come, vedete, in questa storia abbiamo letto che il Signore alla fine chiamerà i 3 amici di Giobbe. Perché? Perché i 3 amici di Giobbe, fratelli cari, quando sono andati lì quasi come un giudizio, per dire che lui stava pagando tutte quelle sofferenze per il peccato commesso.
se Dio ci vorrebbe imputare il peccato, fratelli cari, vi dico, io penso che non saremmo qui. Ma Dio non ci imputa il peccato, fratelli cari. Dio ci usa misericordia e compassione per quanti si ravvedono dal peccato. E vedete, gli amici di Giobbe erano andati lì ad accusarlo perché pensava che lui stesse pagando tutte quelle sofferenze e quelle difficoltà perché aveva peccato. E quindi vedete, la mettevano su questa direzione, che è un errore incredibile. Mai dire quando si attraversano delle difficoltà a qualcuno che si sta pagando per qualche peccato commesso. Non è così, fratelli cari, non è assolutamente così. Allora, fratelli cari, dice la parola che Giobbe alla fine comincia a capire, a comprendere che tutta quella difficoltà, quella sofferenza che lui aveva vissuto è perché Dio stava facendo un'opera nella sua vita. Io devo capire, fratelli cari, in questo tempo che sto attraversando delle difficoltà, delle prove, delle afflizioni, che Dio comunque sta facendo un'opera nella nostra vita. Questa è la verità. Giobbe ha dovuto, fratelli cari, attraversare tutte queste difficoltà perché doveva vivere un'esperienza particolare con Dio. Prima pensava di conoscere Dio, di servirlo, di amarlo, come dice la parola. Se vi ricordate un po' all'inizio, quando i figli si radunavano, lui faceva anche il sacerdote, perché prendeva dei torelli e li offriva al Signore e diceva: forse i miei figli, avendo bevuto un po' di più nell'allegria, forse hanno peccato contro l'Eterno. E lui, vedete, si premuniva, andava, faceva un sacrificio al Signore, quindi cercava di apparare un po' tutta la cosa. Ma non era così, fratelli cari. Vedete, Giobbe pensava di servire il Signore e di amare il Signore in questa condizione. Dio non si ama così, fratelli cari, pensando che io faccio tutte le cose così e quindi Dio si compiace di me. Dio non si compiace di me perché io faccio tutte queste cose, vanno anche bene. Ma Dio si compiace di me, fratelli cari, quando io cerco il Signore in modo diverso, in modo particolare. E Giobbe, fratelli cari, pensava di aver conosciuto il Signore, di servire il Signore, ma non l'aveva conosciuto. Dio con noi, fratelli cari, in questo tempo vuole una relazione più profonda, particolare. Noi a volte pensiamo di servire il Signore, di conoscere Dio. Invece non è così, fratelli cari, perché Dio da noi vuole di più, ma non perché pretende di più, vuole darci di più, vuole farsi conoscere di più, vuole rivelarsi di più, vuole che noi con Lui viviamo una relazione diversa, una relazione dove, come ha detto quest'uomo alla fine, io pensavo di conoscerti, ma adesso ti vedo. Ma mica aveva visto il Signore, fratelli cari. E Dio in questo tempo vuole da me, da te, dalla sua Chiesa, che noi lo conosciamo di più, che noi lo possiamo vedere all'opera, fratelli cari, che noi possiamo vivere una relazione con Dio in modo diversa, non più stazionaria, non più quasi religiosa, dove io faccio il mio bel cultarello e me ne torno a casa. No, fratelli cari, o come faceva Giobbe. Adesso faccio questo, faccio quello. Ma alla fine, fratelli cari, Giobbe non conosceva Dio. E Dio ha dovuto, fratelli cari, ha dovuto. E a volte Dio con noi permette delle difficoltà affinché noi possiamo accostarci di più a Lui. Possiamo conoscere Dio più da vicino. Possiamo avere una relazione diversa, particolare. Proprio una relazione come due amici o mariti e moglie, dove si parlano con franchezza. Dio vuole questo da noi, fratelli cari. Dio vuole che noi abbiamo una relazione con Lui diversa. Possiamo veramente vedere il Signore come Egli è. Come Egli è, fratelli cari. E vedete, dice la parola di Dio che alla fine, noi l'abbiamo letto, che il Signore gli ha dato il doppio di ogni cosa. Gli ha dato il doppio degli armenti, delle pecore, dei buoi, il doppio dei figli. Gli ha dato il doppio, fratelli cari. Ma perché? Perché, fratelli cari, lui alla fine ha capito che nessuno poteva oscurare il disegno di Dio, ma che alla fine, fratelli cari, lui ha fatto una confessione di fede. Lui ha detto, fratelli cari, io so che il mio Redentore vive e che alla fine si alzerà sulla polvere. Cioè,
Io so che il mio Redentore vive, fratelli e sorelle, e che alla fine mi porterà fuori dalla difficoltà, dalla prova che io sto vivendo. Anche se adesso è difficile, è una prova, fratelli cari, dolorosa forse. Ma Dio, fratelli e sorelle, sta facendo un'opera nella mia e nella tua vita. E alla fine, fratelli cari, noi possiamo dire le stesse parole, le possiamo dire anche stasera, che alla fine si alzerà sulla polvere. Cioè alla fine il Signore ci porterà fuori da questa difficoltà, ma portandoci fuori da questa difficoltà avrà fatto un'opera nella nostra vita. Che ognuno di noi possa dire: io pensavo di conoscerti, io pensavo di poterti servire, ma io adesso ti vedo. Perché in tutta questa difficoltà, questa prova che ho vissuto, sto vivendo, io ho avuto una relazione diversa. Il mio rapporto con Dio, fratelli cari, si è intensificato, ha preso una piega diversa, veramente ha avuto un rapporto completamente nuovo, diverso, dove Giobbe, fratelli cari, ha potuto comprendere e capire che questo Dio meraviglioso, il suo Redentore, non l'aveva lasciato in quella difficoltà. Ma anche in quella difficoltà lui poteva dire, e noi dobbiamo dire e possiamo dire, che alla fine il mio Redentore si alzerà sulla polvere e mi libererà da tutto quello che sto vivendo. Ma soprattutto, fratelli cari, capire che in questo tempo il mio papà non mi ha abbandonato, non mi ha lasciato, ma che comunque sta facendo un'opera nella mia e nella tua vita. Dio sta facendo un'opera, fratelli cari. Vedete, in Giacomo, leggiamo qualche versetto nel capitolo 5 al versetto 11. È scritto: ecco, noi proclamiamo beati coloro che hanno perseverato. Avete udito parlare della pazienza di Giobbe, avete visto la sorte finale che il Signore gli riservò, poiché il Signore è pieno di misericordia e di compassione. Perché Dio è pieno di misericordia e di compassione. Vedete la sorte, dice Giacomo nel Nuovo Testamento, la sorte per chi persevera, per chi è fedele, rimane fedele a Dio. Ma perché? Ma perché, fratelli cari? Perché Dio è un Dio di compassione e di misericordia e che non ci chiamerà in giudizio, ma che anche attraverso le difficoltà, le prove che noi viviamo, noi sappiamo che il nostro papà è vicino a noi, il nostro papà non ci ha lasciati, non ci ha abbandonati, ma che comunque anche nella difficoltà, nella prova, lui sta facendo un'opera. E Dio in questo tempo, fratelli cari, da tutti noi, vuole avere un rapporto diverso, più profondo. Io voglio conoscere il mio Dio più da vicino. Io voglio vedere il braccio del Signore operare in modo potente e meraviglioso. Sapete, in questi tempi stanno arrivando un po' da tutti i lati tante notizie non buone di fratelli, di sorelle che stanno attraversando dei momenti difficili, particolari. Ma noi sappiamo, fratelli cari, che Dio è un Dio che opera, che fa ancora segni, miracoli e prodigi. E noi dobbiamo essere, fratelli cari, quei figli, quei servi, quelle serventi che hanno un rapporto con papà intimo, a dire: papà, vedi il mio fratello, la mia sorella sta vivendo un momento difficile, è attanagliato da una malattia, da una prova, da una difficoltà. Signore, liberali, opera, Signore, perché io so che tu sei un Dio di compassione e di misericordia. Io so, Padre, che anche se il momento è difficile e particolare, io so che tu non ci hai lasciati e non ci hai abbandonati. Questa è la verità, fratelli cari. E Giobbe in questa prova, fratelli cari, non si è sentito mai abbandonato dal Signore. È rimasto sempre fedele, sempre, fratelli cari. E noi dobbiamo sempre rimanere fedeli al Signore, qualsiasi sia la prova o la difficoltà che io vivo in questo tempo. Perché, fratelli cari, io so che papà sta facendo un'opera, come ha fatto con Giobbe, che alla fine, fratelli cari, l'ha portato in una dimensione, in un rapporto, in una intimità diversa che aveva prima. E noi dobbiamo vivere questa intimità, proprio come sposa del Signore, verso il nostro sposo che è Gesù. La sua Chiesa in questo tempo deve vivere un rapporto diverso, deve conoscere più da vicino il Signore, deve vederlo operare, fratelli cari, e non più per sentito dire,
ma operare quando noi ci mettiamo uniti insieme alla presenza di Dio e chiedere per le difficoltà dei fratelli, delle sorelle, per qualsiasi possa essere. Noi dobbiamo avere questa intimità di poter chiedere a papà di intervenire in modo potente, meraviglioso, da poter liberare e guarire tutti i nostri fratelli e le nostre sorelle. Allora, fratelli cari, non ci sgomentiamo, non ci scoraggiamo, anche se il momento è particolare, è difficile, le notizie arrivano continuamente, dove il fratello forse ha avuto questa difficoltà, la sorella forse sta attraversando un altro problema, altri stanno attraversando in modo diversi. Ma non vi scoraggiate, fratelli cari, perché Dio alla fine si eleverà sulla polvere e ci darà la vittoria nel nome di Gesù. Perché noi sappiamo, fratelli cari, una cosa, come Chiesa del Signore, che il nostro Redentore vive. E se Dio vive, fratelli cari, opera. E se Dio vive, fratelli cari, ascolta la mia e la tua supplica. E se Dio vive, fratelli cari, si muoverà a compassione, come abbiamo letto, a misericordia verso di noi, perché Egli vive, fratelli cari, e non è lontano dalle mie e delle tue difficoltà. Egli è compassionevole, cioè Lui scende nelle mie e nelle tue miserie. Ecco perché Dio ci ascolta, perché non è lontano dalle mie e delle tue miserie, le conosce, le sa che cosa viviamo, sa che cosa soffriamo, sa i nostri pensieri, sa tutti i nostri dolori, sa ogni cosa, fratelli cari. E vedete, alla fine, fratelli cari, Dio si è servito di Giobbe per svergognare il nemico delle nostre anime. E Dio si servirà di me, di te, anche attraversando un momento difficile forse che stiamo vivendo. Ma Dio svergognerà attraverso te, la tua testimonianza, la tua fedeltà, il nemico, che forse in questo tempo ti sta dicendo, forse come diceva Giobbe o come dice ad altri, ma dov'è il tuo Dio? Dov'è il tuo Dio adesso? Il mio Dio è nel mio cuore. Il mio Dio vive e si ergerà sulla polvere per liberarmi da questa condizione, perché so che Egli vive. Allora, fratelli cari, vedete, accadranno delle difficoltà nella nostra vita, ma questo ti porterà più ad accostarti al Signore, più ad avere una relazione diversa, più a ricercare la faccia di Dio. E Giobbe non capiva, fratelli cari, questo disegno meraviglioso di Dio. E a volte, fratelli cari, è vero, noi non lo comprendiamo, perché i disegni di Dio sono molto più alti dei nostri e le sue vie sono molto più elevate. Ma io so una cosa, che papà qualsiasi cosa stia facendo per me, che io possa condividere o comprendere o meno, io so che papà sta facendo il bene dell'anima mia, che il papà sta operando per me, mi sta portando a una dimensione diversa, alla dimensione dell'alto solaio, fratelli cari, come i 120. Noi dobbiamo stare su quell'alto solaio, su quella dimensione, stare veramente alla presenza e al cospetto di Dio. E allora vedete, è alla fine che Dio chiamerà Giobbe e dirà: adesso sì, fai un sacrificio per i tuoi amici. E il Signore lo ristabilì, perché aveva fatto un'opera nella sua vita. Adesso sì. E Dio farà un'opera, sta facendo un'opera nella mia e nella tua vita. E quindi in questa sera, fratelli cari, dopo aver ascoltato questa parola, se tu stai attraversando un momento difficile, abbi fiducia, rimani fedele a Dio, ma soprattutto metti questa idea nel tuo cuore, nella tua mente, non la cancellare mai, che papà sta operando per il mio bene, anche se io non lo comprendo. Ma ti dico di più, ma chiedi a Dio, perché papà dà risposte, parla con i suoi figli, si rivela, non nasconde la sua volontà. E quando Giobbe continuava a chiedere tante domande, Dio, fratelli cari, continuava a rispondere, perché Dio risponde, Dio ti risponderà. Tu chiedi a Dio, chiediamo a Dio insieme, Dio risponde, fratelli cari. Dio ci risponde perché non ci tratta come estranei, ma ci tratta come figli. Un po' come disse il Signore: io non vi nascondo la mia volontà o ciò che sto per fare, perché voi siete miei fratelli, siete miei amici, e io non vi nascondo la mia volontà.
E Dio non nasconde la sua volontà per noi, anche se è particolare e difficile in questo tempo, ma Dio si rivela, Dio ci parla, ma soprattutto Dio ci libera. E soprattutto sapere che anche attraverso tutto questo Dio sta facendo un'opera meravigliosa per me e per te. Vogliamo fare un bel canto tutti insieme. Dio ci ha dato vittoria, fratelli cari. Dio ci ha dato vittoria contro il nemico delle nostre anime, che pensa che quando attraversiamo momenti difficili Lui abbia la meglio, perché Dio ci ha abbandonati. Dio ha fiducia di me e di te, ha fiducia di me e di te, e svergognerà il nemico attraverso di te e di me. Ha fiducia in noi, ha riposto la sua fiducia in noi, in vasi di terra, e noi vogliamo ringraziarlo in questa sera, vogliamo benedirlo, vogliamo adorarlo tutti insieme, fratelli cari. Allora, se stai attraversando un momento difficile, alzati in piedi in questa sera, perché il Signore ti ha dato vittoria. Come ha dato vittoria a Giobbe, così darà vittoria a te, perché noi sappiamo che il nostro Redentore vive e che alla fine si eleverà sulla polvere. Questo sappiamo, che il nostro Redentore vive, e noi vogliamo lodarlo, vogliamo adorarlo ancora insieme tutti. Grazie papà, grazie Gesù, perché tu sei buono con noi, tu sei compassionevole, misericordioso Padre, e noi vogliamo lodarti e vogliamo adorarti ancora in questa sera, Padre. Dentro di me cercavo risposte senza un perché, della tua compassione dubitavo io. Potevo sentire il dolore che causava ferite nell'anima e mi chiedevo, il mio Dio dov'è? Poi ho compreso che nella vita ogni cosa ha un motivo. Mi hai rivelato che tutto coopera a me e che alla fine poi tutto quello che accadrà è parte del tuo piano per la vita mia. La guida troverò solo nella tua parola. Il meglio sei per me, dillo. La mia fiducia io ripongo in te. Sentivo mancare le forze in me, con l'anima mia gridavo a te ed il tuo intervento imploravo io. Restavo in silenzio davanti a te, dillo, e la tua risposta aspettavo in me. È bello sentire la tua voce, oh Dio. Poi ho compreso che nella vita ogni cosa ha un motivo. Mi hai rivelato, dillo, che tutto coopera a me e che alla fine poi tutto quello che accadrà è parte del tuo piano per la vita mia. La guida troverò solo nella tua parola. Dillo, il meglio sei per me. La mia fiducia io ripongo in te. Quante domande dentro di me, dillo. Senza un perché, della tua compassione dubitavo io.
sentire il dolore che causava ferite nell'anima e mi chiedevo, il mio Dio dov'è? Poi ho compreso che nella vita che tutto coopera al bene e che alla fine poi tutto quello che accadrà è parte del tuo piano per la vita mia, la guida troverò, dillo, solo nella tua parola, la mia fiducia io ripongo in te. Solo in te, Certo, noi riponiamo la nostra fiducia in Lui, sempre e comunque, come ha fatto Giobbe, sempre, perché dice la parola, il Signore poi disse, la mia ira si è accesa contro te e contro i tuoi due amici perché non avete parlato di me rettamente, come ha fatto il mio servo Giobbe. Quindi anche nella prova, nella malattia, nella difficoltà, Giobbe parlò rettamente verso il Signore, ma soprattutto riconoscendo che Dio sta facendo qualcosa di particolare per me e per te. Ma in questa sera prendi coraggio da questa parola, perché alla fine il popolo sta ai suoi piedi, alla sua presenza, che come dice la parola vuole un popolo che lo adori in spirito e verità. Il rapporto che noi abbiamo con Lui, di vederlo. Ora i miei occhi ti hanno visto, disse. Cuore soffre, il mio Dio non fallisce, non fallirà mai. Se la notte è così grande che ti ha fatto perdere la fede, il mio Dio entra in guerra e combatte per te. Alza i tuoi occhi, vedrai di nuovo il sol brillare. Dillo. La promessa di Dio è di vincere il male. Alza i tuoi occhi, vedrai il soprannaturale. La promessa di Dio, La promessa di Dio è di vincere il male. di vincere il male. Non perderò, perché Dio ha promesso che vincerò. Se Dio lo promette non morirò, no, non soffrirò. Avrò la fede di Abramo, non perderò. Dillo, Perché Dio ha promesso che vincerò. se Dio lo Se promette, Dio lo promette non morirò, no, non soffrirò. Avrò la fede di Abramo. la fede di Abramo. Se tutto è difficile Dillo, ed il tuo cuore soffre, il mio Dio non fallisce. il mio Dio non fallisce, non fallirà mai. Se la lotta è così grande che ti ha fatto perdere la fede, il mio Dio entra in guerra e combatte per te. Alza i tuoi occhi questa sera, alleluia. Alza i tuoi occhi, vedrai di nuovo il sol brillare. La promessa di Dio è
e di vincere il male. Alza i tuoi occhi, Alza i tuoi occhi, vedrai vedrai il soprannaturale. La promessa di Dio la promessa di Dio e di vincere il male, di vincere il male. Non se Dio lo promette, vedi di Abramo non perderò. Dichiaralo, perché Dio ha promesso che vincerò. Se Dio lo Se promette, Dio lo promette, non morirò, no, non soffrirò. Avrò la fede di Abramo. Adoratori, alza i tuoi occhi, dillo. La promessa di Dio è di vincere il male, di vincere il male. Non perderò, perché Dio ha promesso che vincerò. Se Dio lo promette non morirò, no, non soffrirò. Avrò la fede di Abramo. Alleluia, Signore. Grazie, papà. Grazie, Padre, per la tua meravigliosa parola, che ancora, Signore Dio, ci sovviene, Signore, ci aiuta, Signore, ma soprattutto parla ai nostri cuori, Signore, donandoci risposte che a volte noi ricerchiamo, papà, perché tu sei l'Iddio, Signore, che si rivela ai suoi figli ogni qualvolta noi ti domandiamo il tempo, le difficoltà, le prove che attraversiamo. Tu sei sempre lì pronto, Signore, a risponderci, ma soprattutto a liberarci da tutto questo, perché questa è la verità, che alla fine il Signore si ergerà, si eleverà sulla polvere a nostra difesa. Vogliamo pregare quindi, fratelli cari, perché ci sono tanti bisogni ancora che ci giungono da casa e noi come Chiesa vogliamo pregare per loro. Gennaro e Tina chiedono preghiera per essere guariti e per essere liberati. Anna Leone chiede preghiera per il suo matrimonio, che il Signore rinsaldi questo matrimonio. Ciro per guarigione da influenza, Antonietta per guarigione totale, la sorella Colomba per dolori forti alle ossa. Signore, debella questi dolori nel nome di Gesù, Signore. E per tutti senza tetti o quanti stanno attraversando momenti difficili per questo freddo, Signore, ti prego, sovvieni, ma soprattutto manda i tuoi figli in soccorso di questi bisogni. Miriam chiede preghiera per intervento alla schiena, il figlio di Angela per protezione in prigione. Signore, noi vogliamo pregarti, abbiamo messo tutti questi bisogni davanti al trono della grazia, come abbiamo già fatto prima, papà, sapendo, Padre, che tu sei all'opera, perché tu vivi e regni, Signore, e tu operi in modo meraviglioso, papà. Vogliamo ringraziarti con tutto il cuore e veramente, Signore, usciamo dalla tua presenza, dalla tua casa, Signore, completamente, Signore, rigenerati, sapendo, papà, che c'è molto di più e che tu vuoi darci molto di più. Ora, prima di andare via, fratelli cari, si chiedeva una preghiera per coloro che devono fare un viaggio, devono partire, quindi venite avanti, preghiamo insieme per voi. Alleluia, Signore. Caro Padre, vogliamo pregarti per queste nostre sorelle che ancora, Signore, in questi giorni faranno questo viaggio, papà. Noi ti preghiamo, Signore, di accompagnarli, Signore, nell'andata e anche nel ritorno, ma che soprattutto sia un viaggio, Signore, per la tua gloria, che possa portare frutto, Signore, perché dove tu ci mandi, Signore, tu ci mandi a meditare, a predicare la tua preziosa e meravigliosa parola, quella parola che ancora fa cose meravigliose. Benedicile le nostre sorelle, Signore, accampa gli angeli intorno a loro, Signore, e fanne strumenti dove andranno, Signore, strumenti, Signore, di predicazione, Padre. Noi vogliamo
benedirli, Signore, le benediciamo nel nome di Gesù, benedetto in eterno. Vogliamo fare un'ultima preghiera insieme e poi c'è anche un annuncio martedì, non vi dimenticate di adesso che c'è la preghiera comunitaria, quindi intervenite tutti, perché veramente in questa preghiera stiamo vivendo dei momenti meravigliosi, dove la presenza di Dio è forte e tangibile come in questa sera. Però, come si diceva prima durante la predicazione, la Chiesa del Signore deve essere unita, forte. E questo, fratelli cari, lo possiamo fare in modo particolare durante la preghiera, dove veramente ci accordiamo, come è scritto nella sua parola, insieme, un unico cuore, un'unica mente, un unico spirito, per pregare per i bisogni dei fratelli e delle sorelle. Quindi non mancate, martedì alle 7:30 noi saremo qui. Caro Padre, noi ancora in questa sera vogliamo dirti grazie dal profondo del cuore, papà, perché ancora, Signore, la tua meravigliosa presenza è qui in questo luogo, e questi, Signore, è stato motivo veramente di grande gioia, di onore, ma soprattutto, papà, sappiamo, Signore, che la tua presenza e la tua parola ha depositato nel nostro cuore un tesoro prezioso, papà, che questa parola ancora ci indicherà, ci guiderà, Signore, ma soprattutto, Signore, ci ha dato indicazione per quanto riguarda, Signore, il nostro rapporto con te, perché tu vuoi che noi saliamo, Signore, ancora di più alla tua meravigliosa presenza e vivere una relazione diversa, intima, particolare, Signore, affinché ognuno di noi possa dire: adesso il mio occhio ti vede. Noi vogliamo ringraziarti con tutto il cuore, benedici quanti sono qui presenti, quanti ci hanno seguiti da casa, sia la tua benedizione a raggiungere ognuno, ed ora ti preghiamo, papà, di accompagnarci alle nostre momentanee dimore, Signore, anche per questa notte. Visitaci, Signore, e se il domani ancora tu ce lo doni, aiutaci adesso